Natale Sperandeo, quello è un capo, nove anni. Dai, dai, dai. Nove anni? E che ha fatto? Un micidio. Datemi la palla. Ma perché adesso nemmeno più i tir in poita si possono fare, ah? Questo pallone è requisito. Eh? Se non ti fermi subito, questo pallone è requisito a fare una sette mani. Continua, bravo. Dai Giovanni, allora. Basta, basta. Cambia letto, lì non puoi. Perché? Avete sentito? Ha chezzo pure perché? Come ti chiami? Non te la fai la barba, Claudia? Tu sei un pezzino mio, davvero. Allora è poi stato quello, vicino ai cessi. Che io? Il mio nome sta scritto sul reggis. Manco me lo ricordo più. Voi ve lo ricordate come si chiama? Voi lo mi chiamano minchiatura. Nella vita c'è chi nasce minchiatura. E c'è chi nasce minchia secca. A te quale ti piace? Ah, ho capito. Tu allora fai parte della terza categoria. Quella terza di me. Perché pensi questo di me? Perché penso questo di te. O hai fatto qualche minchiatura prima? Allora la minchiatura la fai adesso. Lasciamo stare che il discorso è l'uomo. Ti prego, ti prego, continua, mi interessa. No, caro, forse ti piacciono questi due bei pezzi di minchia qua? Sì, sono minchia so dire, minchia! Un'altra cosa da niente ci hanno mandato. Un piccinino! A voi, Fili. Come si chiama il suo poeta? Giuseppe e Gioacchino Bello. Un minchiarura. Allora, un minchiarura a voi. Brava, Claudio, è brava. Aspetta, ti devo pagare. Senti che c'è un poeta a voi. Ora basta, lascia la storia. Ma che cazzo fai, eh? Giuseppe, pure a lui glielo devi fare. Tu parami un mattuccare. Brava. Non ti fai solo chiamare i pezzi deboli con Savocio. A te, ti chiami la panza, minchiarura. Minchia, caracchino, figlio. Beh, vai. Oh, ma che minchia volete, mia? Che stavate accorando, accorandolo. Va bene così, brava. Ma che minchia hai scritto, ah? Natale oggi non è triste per niente. Natale oggi c'è i cazzi suoi. Giavale, giavale. Siete zitto, falla finita. Lo sappiamo che sei un altro professore. Analizza questo minchia, professore democratico. Tognavo. Vero è, ah? Un spione facente. Un spione conno, voliamo. Ma qua nessuno di noi lo vuole. Doveva farsi rispettare se non voleva starci. Mio padre diceva sempre, meglio crepare che trarire. E allora, ah? C'è qualche cosa da dire con la mafia? La mafia è bene, la mafia è giunza. Basta, basta, basta. Il rispetto. E fanno bene. Poi c'è il belice. Guarda da quanto è lungo il belice. E leutero. Piglia. Vedi? Io. Verso l'acqua. A starmi davanti ai tuoi compagni. Ma tu non sei più forte di me. Lo sai cosa sei tu? E ci vuole più coraggio a essere un sette carati. Natale, me lo vuoi dire tu che sei il capo? In camarita dicono che sei stato tu a fare scappare a pigi. Dicono che ero il tuo preferito. È stata una decisione della camarita. Chi parla con te gli spezzano le ossa. C'è un pacco curito. La cazzata. Ma la manda a mio fratello per i miei 18 anni. Oh, e ci sono pure saluti per te. E chi è quello? Quei grandi. E quando parto? Questo l'ho stagliato stamattina a uno in cortile. Serviva per te. Se ti trovavano da solo, avevano deciso di farti la festa. Taglia, professore, taglia. Fisseggiamo due partenze. La mia. Perché tanto tu lo sai che te ne devi andare, no? Perché in fondo chi vuole fare la rova, che cos'è? A te state niente. Grazie. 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 Grazie.